Musica Quando stai lì portalo giù bene La gamba ce l'hai là sotto Tienilo Tienilo a lei Vai Vieni Vieni Cammina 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 Il peso sulla presa Il peso sulla presa Cammina Scali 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 Gerard Volcan e Angelini E' la stessa cosa Se leghi la testa lo devi portare a terra E devi passare dietro Ti faccio io il video Le gambe le gambe Vai Alessio Vai Alessio Vai Alessio Putala Per l'incontro successivo sul tappeto C Si preparano Scalamelli Per l'incontro Rincontro Toffigili E' la stessa cosa Rincontro E' la stessa cosa Un team 10 a 0 Vittorio c'è a 2 Aveva un blocco e ha vinto Ha vinto Anche gli schiena avrebbe vinto Bravo Alessio